Ciao a tutti, bentornati. Nel video di oggi vedremo insieme le risposte agli esercizi di grammatica che ho condiviso con voi negli ultimi giorni. Se non li avete ancora visti, potete trovare questi esercizi qui su YouTube nella sezione Community oppure su Instagram, sul mio profilo Instagram, dove ci sono le storie evidenziate e scegliete quella chiamata challenge. Ovviamente non dovete andare a cercare gli esercizi in questo momento, potete anche molto semplicemente mettere in pausa questo video poco prima che escano le risposte, che appaiano le risposte sullo schermo e provate a fare gli esercizi prima che io vi dica qual è la soluzione, qual è la risposta giusta. Vi consiglio di scrivere le vostre risposte su un foglio, sul vostro quaderno o anche direttamente sul computer e poi controlliamo insieme. Ok, iniziamo. Il primo esercizio lo trovo molto carino, molto simpatico. Dovete semplicemente rispondere a queste domande e dovete rispondere alle domande immaginando una persona, quindi potete inventare una persona o potete rispondere alle domande pensando a una persona reale. So in this first exercise, you just need to answer these questions and you can answer either by making up a character or by thinking about a certain person, a real person in your life. For example, I thought about my dad, so I answered all these questions thinking about my dad. Quindi io ho pensato a mio papà e ho risposto alle domande in base a come è mio papà. Il titolo dell'esercizio infatti è Crea un personaggio, so create your own character, ma potete semplicemente pensare a una persona reale, so you can also think about a real person. E la descrizione, la consegna di questo esercizio è: descrivi il tuo personaggio rispondendo alle domande di seguito. Quindi, describe your character by answering these questions, the following questions. La prima domanda è: quanti anni ha lui o lei? So, how old is he or she? And I answered, lui ha 58 anni. So, he is 58 years old. Ricordate che in italiano, quando si parla dell'età, usiamo il verbo avere, non il verbo essere come in inglese. Quindi noi diciamo lui ha 58 anni. We say he has 58 years instead of he is 58 years old. So try to remember that. And if you wrote he is, it's okay. I'm sure that by doing these exercises you will remember it next time. La seconda domanda è: ha una famiglia grande o piccola? So does he or she have a big or a small family? Nel mio caso io ho risposto lui ha una piccola famiglia, so he has a small family. La terza domanda: che musica gli o le piace? So what kind of music does he or does she like? E io ho risposto gli piace la musica classica, so he likes classical music. Remember that in Italian, when we want to say that he or she or someone likes something, more than the verb like, maybe you should keep in mind the verb please. Because if you think about this sentence as what kind of music is pleasing to them, it will be easier to translate that in Italian, because you're just gonna answer this kind of music is pleasing to him or to her. Quindi usiamo il pronome indiretto, gli piace, a lui piace. La quarta domanda è: dove vive? Where does he or does she live? E io ho risposto lui vive nel nord Italia, so he lives in the north of Italy. La quinta domanda: qual è il suo sport preferito? So what's their favorite sport? Io ho risposto gli piace il calcio ma non gioca. So calcio, football, soccer is pleasing to him, so he likes football, but he doesn't play, non gioca. La sesta domanda è: cosa fa con i suoi amici? So what do they do with their friends?
Gli piace uscire a mangiare una pizza con gli amici. So he likes going out and eat a pizza with his friends. Abbiamo ancora altre 6 domande, l'esercizio è lo stesso, sono semplicemente le altre 6 domande. La settima domanda è: cosa lo o la rende felice? So what makes him or her happy? Felice, happy. E io ho risposto: lo rende felice prendersi cura del suo giardino, which means taking care of his garden makes him happy. L'ottava domanda è: di cosa ha paura? So what is he afraid of? E io ho risposto: non ha paura di niente. So he's not afraid of anything. I'm sure he is afraid of something, but I couldn't think of anything, so it's also a very nice sentence to learn. Non ha paura di niente. He isn't afraid of anything. Avere paura di. So we always use the preposition di with paura. So to be afraid of. La nona domanda: ha un superpotere? This is mainly for those of you who maybe thought about a made-up character with superpowers, un superpotere. E io ho risposto: non ha un superpotere, ma sa molte cose. So he doesn't have any superpower, but he knows a lot of things. La decima domanda è: allergico a qualcosa? Allergico means allergic, of course. So is he or she allergic to something? We use the preposition a with allergico. So allergic to something, allergico a qualcosa. E io ho risposto: non è allergico a niente. So he is not allergic to anything. Non è allergico a niente. L'undicesima domanda, la penultima domanda: cosa fa quando è annoiato o quando è annoiata? E io ho risposto: lavora in giardino oppure guarda la TV. So he works in the garden or he watches TV. E l'ultima domanda, la dodicesima domanda: qual è il suo cibo preferito? E la mia risposta è stata: gli piace molto il cioccolato fondente. So he really likes dark chocolate. In Italian we say cioccolato fondente. Benissimo, quindi questo era il primo esercizio. Sono curiosa di sapere quali erano le vostre risposte, a chi avete pensato facendo questo esercizio, e visto che non c'è una vera e propria soluzione a questo esercizio, non c'è giusto o sbagliato, se non per quanto riguarda la grammatica, se volete potete lasciare nei commenti le vostre risposte, così posso controllare com'era la grammatica. Passiamo al prossimo esercizio. In questo esercizio dobbiamo utilizzare il verbo dovere. Dovere means to have to must. Il titolo dell'esercizio è rispondere alle domande utilizzando il verbo dovere. So, answer these questions by using the verb dovere. E la consegna è: di seguito sono riportate le domande sulle cose che devi fare. Rispondi con frasi complete. So, here are some questions about things that you have to do. So answer with complete sentences. So the same thing as the previous exercise, we need to make something up, to write some sentences, and let's try to write some complete sentences, not just one word, not just 2 words, I must eat, but a little bit more complete. La prima domanda è: cosa devi fare domani? Domani devo andare dal dottore. So tomorrow I must go to the doctor. Remember that in Italian, when we are going, so when there is a movement towards something, when this something is a person, we're going to use the preposition da, which might seem weird because usually the movement from uses the preposition da, but just in this case, when we're going towards a person, we're going to use that preposition. So devo andare dal dottore. La seconda domanda: dove devi andare sabato? Where do you have to go on Saturday? E la mia risposta era: sabato devo andare al cinema. So on Saturday I must go to the movie. I don't know who must ever go to the movie, but probably it's something that you have to do. La terza domanda è: perché devi studiare l'italiano? E la mia risposta era un po' diversa. La mia risposta era: non devo studiare l'italiano, ma mi piace molto farlo. So, I don't have to study Italian. Non devo studiare l'italiano, ma mi piace farlo. I like doing it. La quarta domanda: quando devi andare a letto? When do you have to go to bed? When do you have to go to sleep? La mia risposta:
devo andare a letto alle 23 o alle 11 di sera. So I have to go to bed by 11. La quinta domanda è cosa devi fare dopo il lavoro? So what do you have to do after work? E la mia risposta era dopo il lavoro devo incontrare i miei amici. So after work I must see my friends. I have to see my friends. La sesta domanda è quando devi fare la spesa? So when do you have to do grocery shopping? La mia risposta è devo fare la spesa venerdì. So I have to do grocery shopping on Friday, venerdì. Settima domanda, quanti soldi devi risparmiare? So how much money do you have to save? The answer is always a lot, ma la mia risposta era devo risparmiare tanti soldi. So I have to save a lot of money. E la prossima domanda, l'ultima domanda, l'ottava domanda è quanti libri devi leggere? E io ho pensato di rispondere devo leggere 3 libri. So I just need to read 3 books. Quindi anche questo esercizio non ha delle vere e proprie soluzioni perché potete rispondere come volete. So there is not a real solution to this exercise because you might have answered however you liked. So if you want, you can also write down your answers in the comments so I can have a look at them and see if the grammar is correct. Potete scrivere le vostre risposte nei commenti e io controllo la grammatica. Bellissimo esercizio per finire, preposizioni. So we all love prepositions. Again, we're talking about preposition of place, which is never enough. Non è mai abbastanza, quindi vediamo le preposizioni di luogo. Guarda le immagini che mostrano le preposizioni di luogo e movimento e scegli la risposta corretta. So look at the images that show a movement or a place and choose the correct answer. So here we have 3 options and we just need to choose the right one. Vediamo la prima immagine, vediamo questo criceto, il nostro amico criceto, che sta saltando o volando sopra la ciotola, quindi è sopra la ciotola. Nella seconda immagine il criceto è sotto la ciotola, quindi c'è la ciotola sopra e il criceto sotto. Nella terza immagine vediamo anche che nella immagine c'è scritto in inglese out, quindi sappiamo già quale dobbiamo scegliere e il criceto è fuori dalla ciotola, fuori dalla ciotola. Nella quarta immagine, dov'è il criceto? Il criceto è fra le ciotole. Potete anche dire tra le ciotole o in mezzo a le ciotole, in mezzo alle ciotole. E l'ultima immagine di questa pagina è di fronte a. Il criceto è di fronte alla ciotola. Abbiamo altre 5 immagini. Nella prima immagine il criceto è in. Qui potete dire sia il criceto è nella ciotola, quindi in più l'articolo la, oppure dentro la ciotola. La prossima immagine abbiamo il criceto è dietro la ciotola, so behind, il criceto è dietro la ciotola. Nella terza immagine il criceto è accanto alla ciotola o di fianco alla ciotola. E nella prossima immagine, queste possono essere magari confuse, ma nella prossima immagine abbiamo scritto anche in inglese near, quindi significa vicino, quindi il criceto è vicino alla ciotola. E infine l'ultima immagine, onestamente non lo so, I don't know what the correct answer here is. I thought maybe the hamster is completely on top of the bowl, so much on top of it that it hides with his body. So I thought of putting su, il criceto è sulla ciotola. Benissimo, anche questo esercizio è finito. Voglio sapere com'è andata per voi, se è andata bene, quante risposte giuste siete riusciti a fare. Fatemelo sapere nei commenti, scrivetemi com'è andata e scrivetemi se avete qualche domanda o qualche dubbio su questi esercizi. Spero che questo video vi sia piaciuto, spero che fosse utile per ripassare alcune cose, alcune nozioni grammaticali. Ovviamente se vi è piaciuto non vi dimenticate di mettere mi piace e di seguire il mio canale YouTube, così potrete trovare altri video su altri argomenti e seguire i prossimi esercizi di grammatica che posterò nel futuro. Grazie per aver guardato questo video e alla prossima! Ciao!